Ciao ragazzi, guardateci, abbiamo cambiato idea Sì, sì, davvero, e vogliamo ringraziarvi perché ci avete fatto riflettere Certo, non c'è nulla di meglio che l'allegria, la disinibizione, la salsa Oh sì, viva lo spirito caraibico per tutti ragazzi Ma e oltretutto la cosa più bella è che così ci intoneremo con voi Andremo così alla festa e balleremo tutta la notte salsa e merengue Balliamo con voi in salsa e merengue Siavoloso, fantastico Fantastico, mamma mia